1888 Paul Gauguin dipinge un'opera destinata a cambiare la sua carriera e a scuotere l'intera storia dell'arte moderna, La visione dopo il sermone. Oggi è considerata il suo primo vero capolavoro, un dipinto che unisce semplicità e mistero, misticismo e rivoluzione stilistica. La scena ci mostra un gruppo di donne bretoni in preghiera con i loro tradizionali copricapi bianchi da festa. Hanno appena ascoltato un sermone sul passo della Genesi in cui Giacobbe lotta con un angelo per tutta la notte. Ma il combattimento non è rappresentato come un evento reale, è una visione, una proiezione collettiva che nasce nella mente delle donne. Questa è la prima rottura. Non più la pittura come rappresentazione del mondo visibile, ma come specchio del mondo interiore. Gauguin non vuole più osservare, vuole evocare. Per questo abbandona la Parigi del progresso, dei boulevard e del materialismo e si rifugia nella quiete rurale di Pont-Aven, in Bretagna. Qui, insieme ad altri artisti, sviluppa un nuovo linguaggio, il sintetismo. Forme semplificate, campiture piatte di colore, contorni netti. Niente illusioni ottiche, nessuna prospettiva tradizionale, solo ciò che serve per trasmettere un'emozione, un pensiero, un'idea. Nel dipinto un albero taglia la composizione in diagonale, da una parte il mondo reale delle fedeli, dall'altro la visione mistica della lotta. La separazione è netta, eppure i due mondi comunicano. Gauguin usa il colore in modo assolutamente innovativo. Il suolo della visione è di un rosso acceso quasi irreale. Giacobbe veste di verde bottiglia l'angelo di blu oltremare e le ali sono di un giallo cromo luminoso. Sono colori scelti per il loro impatto spirituale, non per imitare la realtà. Il volto della donna in primo piano è appena modellato, i contorni neri e piatti la rendono simile a un'icona, un'immagine sacra. Il suo labbro inferiore è dipinto con una singola pennellata vermiglia che riprende il colore rosso dello sfondo. Ogni dettaglio è pensato, ogni forma è simbolo. La composizione ricorda le stampe giapponesi che Gauguin ammirava: figure tagliate ai bordi, assenza di luce direzionale, superficie piatta, bidimensionalità. L'arte non racconta più uno spazio, ma una presenza. In una lettera all'amico Vincent van Gogh, Gauguin scrive: «Il paesaggio e la lotta esistono solo nell'immaginazione della gente che prega dopo il sermone». Ecco il senso profondo del dipinto, l'arte come visione, non più realtà osservata, ma realtà spirituale, immaginata, vissuta, creduta. Persino la rappresentazione delle donne rimanda alla spiritualità popolare. I loro volti e i loro corpi sembrano scolpiti nel legno come le antiche statue dei santi che Gauguin aveva visto nelle chiese di campagna. La religione non è più spettacolo barocco, è esperienza interiore, rurale, silenziosa. La visione dopo il sermone non è un quadro da capire, è un quadro da contemplare, da attraversare con lo sguardo, come se stessimo partecipando anche noi a quel momento di meditazione collettiva. Per questo ancora oggi ci parla, perché ci ricorda che l'arte può essere una porta, una soglia tra il mondo e ciò che lo supera. Come disse l'artista, l'arte è astrazione. La si trae dalla natura sognando davanti a essa. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Ti invito anche a visitare il mio negozio. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando.